Ciao, ciao a tutti! Allora, pronti? Nuovo video d'energie! Tutti pronti, tutti carichi come sempre e io intanto vi ricordo di guardare subito il nostro viaggio fixfit e adesso siamo tutti pronti, siamo tutti qui e partiamo con il crossback. Passo, vai, tranquillo, uno, vai, passo, passo, cima, cima, via, ancora, vai, tranquillo, ecco, continuiamo, una camminata laterale, ci siamo, via, passo, vai, tranquilli, passo, vai, cima, tranquilli, tranquilli, siamo soli, via, due, due, vai, passo, vai, tranquilli, ci mandiamo sul posto, Basta, ci siamo, ci siamo, vai, vai, su, su, tranquilli, tranquilli, via, scantiamoci, portiamo il ciclo del sangue, via, dai, passo, vai, su, un braccio, fronti, tutti, bracciati, ci siamo, via, passo, su, su, e andiamo, vai, vai, si va, si va, ancora, via, uno, due, uno, due, passo, passo, e ancora, vai, tranquillo, Lo spettacolo, lo spettacolo, due, vai, vai, passo, passo, via, uno, due, e ancora, vai, vai, si va, si va, passo, passo, to touch, bacio avanti, vai, uno, via, tranquilli, si va, ritmo, vai, due, due, vai, tranquillo, tranquilli, passo, via, su, su, ci siamo, e ancora, Caminata, vai, caminata, vai, si va, passo, e ancora, vai, si va, si va, tranquilli, ritmo, pronti, front, due, due, via, uno, due, e vai, passo, passo, si va, si va, ritmo, tranquilli, su, su, vai, vai, Faccio sul posto, via, su, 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 tranquilli, movimento, tranquillo, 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 e ancora, vai, pronti, ci siamo, caminata laterale, ci siamo, via, passo, si va, e ancora, uno, due, vai, ancora, vai, continuiamo con la caminata laterale, pronti, E ci aggiungiamo, un ginocchio su, alternato, pronti, un, via, cammino, su, vai, si va, su con il ginocchio, e ancora, vai, uno, su con il ginocchio, via, passo, su con il ginocchio, Passo, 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 vai, vai, si va, si va, si va, ritmo, su, pronti, continuiamo, ci siamo, spettaccio, e braccio in alto, ci siamo, tutti insieme, via, uno, vai, su, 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 sub il braccio, via, su, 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 mai, tranquilli, movimento, si va, si va, e continuiamo, mambo, Avanti dietro, insieme, da un lato, via, passo, vai, si va, si va, si va, puoi, vai, ritmo, cominciamo a celebrare, dai, ritmo, si va, si va, passo, pronti, su stesso lato, via, uno, uno, hey, hey, vai, vai, passo, su, su, ancora, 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 E andiamo, andiamo sul posto, in mezzo squat, via, mezzo, qui, metto un fluido, andone contratto, e andiamo, vai, giù, giù, l'unico che ripartiamo col mappo, eh, pronti, ci siamo, insieme, via, passo, ci va, uno, due, vai, hey, hey, mando sul posto, vai, uno, due, ritmo, su, uno, due, vai, Vai, uno, due, pronti, cross one, da lo stesso lato, via, passo, passo, ci va, ci va, vai, vai, uno, due, uno, due, via, hey, hey, e ancora, movimento, continuiamo in cross one, alternato, due, pronti, via, uno, due, vai, movimento, ritmo, insieme, su, uno, due, passo, vai, Passo, vai, tranquilli, pagata alternata, via, uno, sul posto, ci siamo, ci siamo, vai, pagata alternata, via, e continuiamo, ci aggiungiamo anche un pugno e due torsioni, alla pagata, pronti, pronti, via, uno, vai, vai, uno, vai, vai, su, uno, uno, vai, uno, uno, vai, uno, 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 su,يا, uno, e continuiamo, continuiamo su con il ginocchio, via, uno, su, uno, su, uno, vai, hey, si va, hey, punti, cambiare un lato, pronti, fluido, Normally, stop, approccio, via, uno, su, uno, su, un bel Vai, vai che andiamo, vai che andiamo, vai Su col ginocchio, via Su col ginocchio Su col ginocchio L'ultimo E andiamo in mezzo squat Via, vai Su e giù Vai, andiamo, andiamo Vai che andiamo, andiamo Vai che andiamo, andiamo Ronti per marci sul posto Stop Ripartiamo, pronti Via E uno Uno Vai Uno Su E ancora Su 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 Cambio Vai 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 Ancora più Su Movimento Su E ancora Passo Passo Pronti sul posto Facciamo i movimenti di talloni Vai, vai Muovi i talloni, muovi i talloni Via Si muove, si muove Via Pronti? Sul posto Corsa e passo laterale alternato Pronti? Ci siamo Via Corro Passo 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 Corro Vai Passo Passo Corro Passo Passo Corro Passo Passo Corro Passo Passo Se riparte Ginocchio Via Uno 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 Dai Su Su Venco, venco Via Su con il ginocchio E passa Via Su Cambio Hey Hey Vai che andiamo Su Vai che andiamo Vai che andiamo Vai Su Su con il ginocchio Parate il ginocchio Vai Continuiamo Continuiamo Stesso lato Pugno E calciata Ci siamo Via Hey Hey Si va Si va Si va Passo Passo Su Cambiamo Su Cambiamo Dai Ritmo Uno Due Vai Hey Hey Si va Si va Pronti Cambio Via Uno Due Vai Hey Hey Passo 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 Vai Su Su Pronti a cambiare Crossroad Quanto più Quanto Ci siamo Via Cambio Quanto Dai Cambio Cambio Pronti Cambio Andiamo Let's go Alternato Via Uno Uno Hey Hey Passo Passo Si va Si va Uno Due Uno Due Ritmo Continuiamo Mezzo squat E slancio Alternato Via Mezzo Slancio Mezzo Slancio Passo Uno Su Uno Su Uno Su Uno Ginocchio Alternato Pronti Ginocchio Ginocchio Calcio Calcio Vai Uno Due Calcio Calcio Vai Passo Passo Si va Si va Pronti a cambiare Alto Su Continuando Uno Due Calcio Calcio Vai Su Su E si calcia Alietro Vai Su Su Pronti sul posto Andiamo In mezzo squat E skip Alternato Via Squat E skip Vai Squat E skip Passo Ancora Ancora Vai Pronti sul posto Ripartiamo Cross Front Alternato In quattro Via Uno Due Tre Quattro Vai Uno Due Tre Quattro Vai Continuiamo Calciata E gomito Pronti Alternato Via Passo Passo Hey Hey Si va Si va Ritmo Ritmo Vai Uno Due Uno Due Uno Due Uno Due Ci siamo Pronti sul posto Marcia Vai Ci siamo Pronti Andiamo in avanti Slancio con la gamba Passo Pronti E Via Passo Hey Hey Vai Slancio Passo Vai Passo Vai Pronti sul posto Due passi laterali E uno sul posto Via Passo Passo Doppio Uno e due Via Passo Passo Due sul posto Via Passo Passo Due sul posto Vai Uno Due E Si riparte Slancio Vai Hey Vai Hey Su Hey Vai Su Su Ci siamo Torsione del busto Pronti Via Squat E torsione Vai Squat Torsione Squat Torsione Vai Torsione Vai Che se ne fate Con lo slancio In avanti Via Dai Su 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 Ma che andiamo Su Su Voluti come prima Un passo laterale Alternato E due sul posto Via Passo Passo Due sul posto Vai Alternato E alternato Due sul posto Vai Alternato Alternato Due sul posto Vai Hey Hey Scusiamo Via Si riparte Vai Vai Ancora Metto squat Torsione del busto Pronti Pronti Scusiamo Via Vai Torsione Vai Giù Torsione Ancora Vai Su Su Giù Via Su Su Movimento Continuiamo Due ginocchia Su Alternato Via Uno Due Uno Due Hey Hey Passo Passo Vai Vai Su Su Passo Passo Su posto Passo laterale Senza scuola Vai Capuline Vai Capuline Vai Movimento Vai Movimento Ripartiamo in marcia Pronti Ci siamo Tutti insieme E via Marcia Su Su Ripartiamo il tempo Ripartiamo il ritmo Pronti Andiamo con il movimento Di talloni Ci siamo Pronti Tutti insieme Siamo Guardi Siamo Guardi Listo Pugno Incociato Via Uno Uno Hey Hey Si va Si va Continuiamo con la camminata laterale Passo Passo Via Cammino Vai Si cammina Ancora Due step Poi mezzo Ci siamo Alternato Ginocchio E let card Via Su Dietro Su Dietro Vai Hey Si va Su E dietro Su Ancora Continuiamo Metto squat E skip Pronti Via Vai Vai Passo L'ultimo Ci riparte Vai Camminata Let card Yeah Camminata Let card Vai Un step Subito Via Ancora Come prima Un calcio E un nap Via Su Vietro Su Vai Su E ancora Passo Hey Si va Vai Passo E ancora Pronti Sul posto Metto squat E skip Vai Passo Ancora Ci siamo Camminata sul posto Cammino Subo ginocchio Via Cammino Vai Su Vai Cammino Full step Via Ci va Ci va Passo Laterale Vai Uno Uno Hey Hey Ci va Ci va Ritmo Dissieme Pronti a ripartire in camminata laterale Pronti Vero tre Dai Due Uno Via Cammino Ci va Vai Poi E ancora Buster Passo Ripartiamo Ripartiamo in camminata laterale E Pilot car Via Vai Su E ancora Pilot car E subito Buster Passo Passo Vai Vai E Sul posto Mi fermo Stop Ci siamo Cross back Passo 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 Hey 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 Ripartiamo ripartiamo Mambo e via Dai Ci siamo Siamo pronti Ci siamo ancora Siamo pronti Via Su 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 con i ginocchi Poi si cambia dal mambo Allunghiamo dietro Senza cambiare lato Su Pronti Ci siamo Mambo E allungo dietro Vai Passo Vai E poi si prosegue con la spinta laterale Pronti Via Tutti insieme Passo laterale E spinta Vai Passo Passo Vai Vai Su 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 Continuiamo Mezzo squat E due alzate di ginocchio Con lo stesso ginocchio Due due Pronti Via Vai Vai Scendo Su Su Scendo Su Su Vai Ancora Ancora un giro Vai E facciamo un altro Continuiamo Metto squat E lo facciamo con il leg Vai Via Passo Passo Giù Leggare E partiamo con la spinta laterale Pronti Ci siamo Via Spingo Su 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 Pronti sul posto 3 2 1 Stop Di passiamo con il mambo Via He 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 Vai Su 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 Pronti Cambio Cambio Allungo Giù Vai Giù Basso Vai Basso Vai E ancora Via Vai Continuiamo Continuiamo con la spinta laterale E alternata Pronti Via Spingo He He Si va Si va Si va Via Rimaniamo sul posto E andiamo nel movimento laterale e beratinali Pronti Ci siamo Via Vai Movimento laterale Ancora Ancora Cambio Via Continuiamo con la parata Ci siamo Ci siamo Ci siamo Si parte Via Vai con la parata Vai con la parata Vai con la parata Via Continuiamo Un po' di chiusi Guardate la parata Ci siamo 3 Dai 2 1 Via Schiva Schiva Vai Vai Hei Hei Insieme Insieme ancora Insieme Dai Pronti a correre sul posto eh Pronti Ci siamo Si corre Vai corri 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 Vai vai corri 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 Vai vai corri corri Tutti insieme Calciata e montati Stesso lato Pronti Ci siamo Siamo pronti Siamo caldi Dai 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 3 2 1 Via Hei Hei Si va Si va Vai Vai Cambio Su Su Si cambia Andiamo col cancio Pronti Via Hei Hei Si va Si va Vai Vai Un nuovo cambio Su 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 Cambio veloci eh Pronti Il vero stop E riparto con la parata Pronti Via Si va Si va Si va Si va E ancora Di nuovo giro vai Parata pugni chiusi laterale Pronti Via 1 e 2 Vai Ski va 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 Continuiamo con la corsa eh Continuiamo con la corsa dai Pronti Ski va Via Vado Ski va Vai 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 Una seconda Ski va Ski va Ski va Ripartiamo con il montante della carciata Via 1 Ski va Ski va Ski va Vai Vai Cambio 1 Su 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 E si cambia La montante del gancio Via Hey Hey Via Su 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 Cambio Vai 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 Ski va Ski va Passiamo con la step touch Via Pugno incrociato Tutti insieme Riprendiamo il tempo Riprendiamo il ritmo Via 1 1 Hey Hey Via Su Passo Passo Hey Ritmo Hey Hey Vai Ski Recuperiamo il mezzo squat Giù Ci siamo Pronti Vai Corsa sul posto Spine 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 Laterale Con il volamento delle braccia Pronti Via 1 Vai Vai Tranquilli Tranquilli Ci siamo Squat E due ganci Ok Pronti Via Squat Vai Vai Giù Vai Vai Giù Cambiamo da gancio a montante Via 1 2 1 2 Vai Pugno Cacciato Via E si continua Con due torsioni Pugno tornato Pronti Ci siamo Oh Via Pugno veloce Vai Veloce Veloce Via Vai Veloce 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 Marcia Pronti Marcia sul posto Riprendiamo il tempo E andiamo di corsa Dai, corsa sul posto Via Velo Stacca i piedi Siamo Torsione con il comito alto Alternato Via Su Vai Su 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 Via Vai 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 Continuiamo con la torsione alternata girandosi Via Uno Uno Via Vai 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 Su Su Ancora E ancora Vai Vai Torsione Torsione Ci siamo Marcia Prendiamo il tempo Prendiamo il piatto Dai riprendiamo subito Corsa sul posto Volonti Via Cono Dai Dai Si riparte come prima Miappa riparata Su da un lato Via Uno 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 Vai Su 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 Scambi al lato E Vai Su con il ginocchio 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 Continuiamo Puglio in crociato Via Vai Si va He He Vai Vai Su Su Andiamo E andiamo Ritmo Insieme Pronti In mezzo squat Sul posto Via Giù Prendiamo un fiato E continuiamo eh Mezzo squat E slancio laterale solo da una parte Pronti Ci siamo Via Andiamo Mezzo squat Su Vai Vai Su Ancora Vai Passo He Passo He Passo Cambiolato Pronti Via Giù E si cambia Vai Su Slancio Giù Lancio Giù Lancio Giù Lancio Pronti Guarda Via Via He He Voce He Come He Come Vai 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 Ci siamo Cambiolato Su Su Vai Vai Ancora Vai Vai Dai che siamo addirittura da arrivo forse Come il bello che devo arrivare Apparata Via Ci siamo Allora pronti pronti eh Continuiamo Mia Solo al lato Ci siamo Uno Due Uno Via Su Vai Su Su Cambiolato Via Vai Vai Ci va Ci va Pronti Alternato Via Uno Due Uno Due Uno Due Ci va Stop Torsione da un lato e via Vai Vai He He Vai Su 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 Ancora Vai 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 Pronti Cambiolato Uno Uno Vai Su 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 Vai Andiamo su Vai Ancora E continuiamo Mambo e gnapp Pronti Ci siamo Via Mai Gnapp Mambo He E ancora Uno due Cambiolaci Dai Pronti Ci siamo E allora Pronti a cambiare lato Cambio He Su Su Vai Mi mettiamo sul posto Continuiamo Let go Tornare Tornare Trepatore Pronti Via Ci va Ci va Vai Dai Spingo Spingo Ancora Movimento Via Su Su Vai Vai Ci siamo Cambio lato He He Ci va Ci va Su Su Via Via Vai Vai Andiamo Vai Andiamo Pronti Tossione Ci occhi su Via Uno Uno He Vai Vai Su Su Vai Su Su Ancora Pronti Pronti A cambiare lato Via Vai Su Andiamo Su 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 Non ci prendiamo Non ci prendiamo Vai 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 Pronti Mambo Nia Via Nia Mambo He Vai Campe lato Uno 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 Campe lato Uno Via Su E continuiamo Vai Campe lato E continuiamo Dai Ginocchio su Calcio alternato Pronti Via Ginocchio Calcio Ginocchio Calcio Ginocchio Calcio Vai Basso Ginocchio Calcio Ginocchio Calcio Ginocchio Pronti Via Uno Su Uno Su He Vai Su Vai Su Vai Su Vai Pronti Avanti dietro Stessa gamba Via Vai Vai Avanti dietro Stessa gamba Via Su Su Veloce He He E ancora Dai Pronti Ci usiamo Cambio Vai Cominiamoci un po' Pronti Due calciate E più ginocchi dietro Pronti Guardiamo con il ginocchio Pronti Andiamo Via Via Due Calcio Calcio Vai Uno Due Calcio Via He He Ci va Ci va Ci va Su Campionato Via Uno Due Vai Ancora Che ripartiamo Mambo E via Pronti Ci siamo Via E mambo Su He Via Ci siamo Cambio lato He He Su Su Cambio lato Uno Uno Vai Uno Uno Cambio lato E Continuiamo Pronti Prendiamo Cirocchio su Due più due Pronti Via Uno Due Uno Due Uno Due Su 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 Via Via Crossbowl Due Vai Passo Passo Uno Due Via Uno Due E ancora Un Due Pronti Ci siamo Andiamo in State Touch Via State Touch Bravi Rallentiamo Piano piano Tranquilli Movimento tranquillo Riprendiamo fiato E andiamo su col ginocchio Via Su Vai Sul posto Pessiamo un punto E andiamo via Fermi Tranquilli E poi ricominciamo da capo Anche dieci minuti così come prima Siete pronti? Intanto Cambiamo lato Via Vai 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 Ci siamo Tranquilli Pronti eh Ci siamo Andiamo su di lato Via Su Su Via Andiamo Andiamo su Ancora fermi via Fermi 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 Pronti a cambiare lato Ancora Vai Vai Dai Su Su Ci siamo E ancora Pronti eh Tutti insieme Scendere Andiamo avanti Via Fermi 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 sul posto E andiamo Canto Canto di lato Vai Su Pronti sul posto E andiamo con la mobilitazione della colonna eh Siamo Via Dai Un momento Tranquillo Vai Tranquilli Che ritardiamo Che ritardiamo Tranquilli Torsione Via Dai Su Vai Su Su Siamo Ancora Cambo di lato Ci siamo Bravissimi Bravissimi Allora Io Vi saluto E vi do appuntamento Al prossimo video Energy E vi ricordo sempre Il nostro calendario Fix Fit Mi raccomando eh Ciao a tutti Ciao Ciao